adesso entriamo nel vivo dello spettacolo musicale perché abbiamo un trio, abbiamo una voce femminile molto interessante, una cantante emergente del panorama sardo e non solo, si esibisce come solista, ma importanti anche le sue collaborazioni. Lei si chiama Denise Fatma Ghei e la vedremo tra pochissimo perché prima avremo modo di conoscere il trio Marino De Rosas, che voglio chiamare qui sul palco. Marino che suona la chitarra, sarà accompagnato da Roberto Pizzoi, batterie e percussioni, Antonello Musso, contrabbasso e basso elettrico. Vogliamo fargli un applauso per accoglierli sul palco? Eccolo qui che arriva. Io intanto ringrazio il nostro Tore che è sempre presente per aiutarci per qualunque cosa. Tore Cubedo di Eia TV che merita un applauso, anche lui che veramente lavora tantissimo ogni serata per che funzioni tutto al meglio qui al festival. Adesso avranno dei tempi tecnici per potersi appunto organizzare con i loro strumenti. Io cercherò di avvicinarmi da Marino giusto per chiedere cosa ci presenterete questa sera. Buonasera innanzitutto. È un repertorio di brani che si ispirano alla musica sarda, alla tradizione sarda e in genere anche alle musiche del Mediterraneo. Tradizioni della Sardegna che poi rivivono anche in altri contesti. Io leggevo qui la presentazione, molto bella. Lui è anche considerato un vero e proprio cantore, custode della tradizione, appunto, che parte dalla Sardegna e giunge verso altri lidi, accompagnati da una giovanissima e bravissima cantante. Io poi tra l'altro... Denise Fatma Ghei. Bene, allora io vi lascio giusto come dicevamo il tempo tecnico per potersi organizzare con gli strumenti. Vi ricordo che c'è la cena, potrete appunto andare a cenare nel catering che si trova alla sinistra del palco. Non solo, domani ritorneremo qui al Festival dell'Archeologia, ci sarà un altro bel momento tutti insieme da vivere qui nel Museo Civico di Cabras, i giganti dello sport, con esponenti del Cagliari Calcio e della Dinamo Sassari. Ma adesso godetevi lo spettacolo musicale. Qui, dove si incontrano i venti, quelli freddi, tiepidi o roventi, d'Africa, Oriente e Occidente. Qui, dove il respiro non si sente e abbraccia in uno le montagne, dove ogni cosa ride e piange. E un uomo solo ascolta la sua terra come la prima volta. Qui, dove i venti siedono e riposano, dove pioggia e nuvole si sposano, e il cielo è un anello e la neve è una promessa, e la storia è sempre la stessa. Nemico e fratello si sfiorano e si sfidano nel bosco vergine, nella vertigine e ancora più in alto, tra Genna e Silana, nel grande salto verso l'infinito che ti chiama.
Grazie e nuovamente grazie per essere qui. Questo brano era Genna Silana, trae ispirazione da quel passo di montagna vicino ad Urzulei, da cui si accede a Sugorroppu, la gola, il canyon più alto di Europa, così dicono. Questo è il primo brano di una serie di brani, appunto come dicevo prima, ispirati alle nostre tradizioni e anche all'area del Mediterraneo. È come se fosse un viaggio immaginario di un uomo che percorre i sentieri della Sardegna e le rotte del Mediterraneo in compagnia del suo equipaggio, come se fosse un marinaio. E l'equipaggio è formato da Roberto Pizzoi alle percussioni e Antonello Musso al contrabbasso. Ora una serie di 3 brani, sempre ispirati al mare e anche alla mitologia. Il primo brano, Iscrarea, che vuol dire in sardo asfodelo, il fiore per i greci, per gli antichi greci, il fiore della morte, per noi sardi il fiore della vita. Secondo brano, Poseidon, dio del mare. Terzo brano, Tirsenoi, che è un antico popolo del Mediterraneo. Iscrarea, Poseidon, Tirsenoi. Grazie.
Grazie. Ci sono due strumenti simili fra loro, le launeddas e le cornamuse. Tutte e due pressappoco hanno 3 canne, hanno un bordone, hanno il modo di suonarle un modo circolare, cioè senza interruzioni, perché c'è per il fiato continuo. Nelle launeddas si usa il fiato continuo, e invece le cornamuse, quelle scozzesi, evidentemente hanno meno fiato, quindi usano un mantice. Però la cosa strana è che questi strumenti sono simili ma sono distanti fra loro, perché uno strumento viene dalla Scozia, l'altro è della Sardegna, però si trovano lungo un percorso, cioè dalla Scozia all'Irlanda, la Francia, la Corsica, la Sardegna e anche altri luoghi, segnato da delle strane pietre. Queste pietre sono i menhir. Noi in Sardegna le chiamiamo pedras fittas, cioè pietre conficcate. E questo brano, che si intitola appunto Pedra fitta, è dedicato a questi due strumenti, le cornamuse e le launeddas. Bene, ci spostiamo in Andalusia, dove i chitarristi di flamenco usano chiamare le proprie chitarre a seconda del legno con cui vengono costruite. Per esempio, quella costruita in palissandro, come questa che ho io, viene chiamata la nera. Quella costruita in legno più chiaro, in abete, in cipresso, viene chiamata la blanca. Quindi quando uno va da un liutaio dice: vuoi una chitarra? Che chitarra vuoi? Dice: vuoi una nera o una bianca? E quello sceglie.
Alghero, siccome è una città catalana, io ho immaginato due ragazze di Alghero come le due chitarre, e una è bruna, l'altra è di carnagione più chiara. E quindi questo brano, anzi questi due brani in uno, hanno per titolo Algher Morena e Algher Blanca.
brano che conclude l'ultimo lavoro discografico e si intitola Entrenada. Entrenada vuol dire imbrunire, cioè il momento del crepuscolo, il momento in cui si passa dalla luce al buio. Fa venire un po' di malinconia, però si ha la consapevolezza che tanto l'indomani arriverà. Quindi Entrenada. È un brano cortissimo e dura quanto dura un crepuscolo, quanto dura l'imbrunire. Ora un brano nasce come un brano strumentale, ma poi ho voluto aggiungere delle parole non mie, ma di un bravo poeta vissuto il secolo scorso. Tra l'altro era il parroco di Trinità di Agulto, era Don Michelino de Rosas. Il cognome non è un caso, era mio parente, era mio zio. Quindi ho voluto mettere queste parole in questo brano. Il brano si intitola Soliana, che vuol dire una strada assolata, un sentiero di campagna assolato. Mentre invece la poesia si intitola Una reposa de sugoro, che vuol dire il riposo del cuore, perché ogni tanto anche il cuore, dopo tante sofferenze, dopo tante vicissitudini, ha bisogno di un momento per riposarsi. Quindi Soliana è una passata sugoro. Naturalmente questo brano che è cantato ha bisogno di una voce e la voce è quella di Denise Fatma Gay. Bye.
Questa invece è la storia di un coltello. Un coltello, esattamente una resolza di patata. Noi in Sardegna siamo bravissimi a costruire questi meravigliosi pezzi di artigianato. Un coltello però inteso come uno strumento di lavoro, non come uno strumento di offesa. E infatti c'è un detto che dice, un antico detto che dice: un uomine che non è resolza in busciaccara, è un uomine fatto e lassato. La traduzione è un uomo che ha, senza un coltello in tasca, naturalmente parlo di un uomo di campagna, senza un coltello in tasca, è un uomo creato da Dio e abbandonato da Dio, abbandonato a se stesso. Il brano si intitola Attailughe, perché Attailughe vuol dire filo di luce, che sarebbe il taglio della lama. Ed è l'Attailughe, il filo della luce, è come un filo che non si intreccia fra due specchi messi al rovescio. Filo e lana che non si tesset, dos sprigos, tottu a simbesse. Filo e lana che non si tesset, dos sprigos, tottu a simbesse. Dos sprigos, todas en vese, filo e lana, que no si tese, dos sprigos, Attailughe, brama, tutto, battisto e betta, tutto, dunco, un pari, Attailughe, tutto, pari, betta, due parti, pilli, canto, un pari, zira,
tesse, tuos esprigos, todas en bese, filo e lana, que no se tesse, tuos esprigos. Alturas. Le alturas come alte montagne dove l'anima si libera e vola leggera come un'aquila. Alturas. Montes, canos pelos de mundo, pezzos espezzaus da era, cara de nubes sobre esa besumele. Nos caso fiore suolo, nos caso olo e pae. Montes, ojo charros de mundo, cegos, ma che mirante in fondo, pones as alas a todos os sentidos, las acadente nartu, que sacarena fuet. Oe, que Deus leve a sabile soe, e não é vires tu e só teu, su cammino meus estue, in costa altura. Tue pae,
Vorremmo dedicare un brano a un caro amico, un musicista che è venuto a mancare di recente. Questo musicista si chiamava Francesco Pilu. Dei Cordas e Cannas. Con Francesco abbiamo condiviso molte serate, molti palchi, lo prendevo a prestito dai Cordas e Cannas e facevamo delle serate insieme, chitarra e voce. Era geniale, oltre ad essere una grandissima persona, un grande amico. Insieme facevamo in particolare questo brano, Innamorato, che era un brano di sua composizione, con le parole però di Don Baignoupes, che era un sacerdote dei primi del Novecento, credo. E infatti questo poeta si lamentava del fatto che non era corrisposto da quella persona che lui amava, ma che non poteva amare più di tanto in quanto era sacerdote. Il brano si intitola Innamorato, dedicato a Francesco. Ciao Francesco. Innamorato di te, so che vale più di un anno. O dammi lo disinganno, o mostrare di un emmi bene. Innamorato di te, so che vale più di un anno. O dammi lo disinganno, o mostrare le mie pene. Innamorato di te, so che vale più di un anno. O dammi non mi causa espanto, però se veda tanto, certo non mi la critia, che ripeta lo sappia, non mi causa espanto. Certo non mi la cridia. Sospiri di lume cori, in cambio meu andeti, e balmei esiteti, l'unico oggetto d'amore. Sospiri di lume cori, in cambio meu andeti,
Fatma Gay.
Grazie.
sono uscito fuori dal Mediterraneo. Bene. Con questo brano, questo è l'ultimo brano, ed è Che los de oro. Va bene, dopo ci chiedete un bis, facciamo finta di uscire, poi rientriamo, ok? Vabbè, facciamo anche quella se vuoi, però facciamo mezzanotte così. Allora, vabbè, questo brano è Che los de oro. È un uomo che attraversa un campo di grano, e il colore del grano si confonde col dorato del cielo e quindi anche il cielo è d'oro. È un momento di felicità. Questo viaggio è finito e quindi i naviganti sono Roberto Pizzoi alle percussioni e alla batteria, Antonello Musso al contrabbasso, Denise, Fatma, Kay, Marino De Rosas. grazie. Allora, grazie a tutti, grazie per essere stati qua, grazie per averci ascoltato, grazie all'organizzazione che ci ha fatto suonare in questo evento. Insomma, grazie a tutti e un grande augurio a tutti voi, che los de oro. Que los de oro, que los de oro, que los de oro, que los de oro. Toro es un mar el toro, que los de oro. Canta Sorrento, canta Fontana, canta Quiterra, canta Galana. Su coro canta, canta su coro, que los de oro.
canta fontana, canta chitarra, canta galana, su coro canta, canta su coro, que los de oro. Allora, grazie per averci chiesto il bis. In pratica ce lo siamo chiesti da soli. Vorremmo fare un brano lo dedichiamo questa volta a un personaggio che è un grande artista che conoscete, non c'è più, ma è sempre qui fra noi, perché tutte le volte che suono lui è qua. È Andrea Parodi. E anche con lui facevo un brano tanto tempo fa che si intitolava Pandela. Pandela è la nostra bandiera, la bandiera dei sardi. Era un brano di Gaben Dabiré del Burkina Faso, si intitolava Sisa. Quindi Pandela.
Fiza da esa mezza da questo popolo che dai lo coscaentes. Chi è este custa gente? Che sa seda che sei fuori setana che sa sola su piangente. Uno ballo, uno sono, una limba che musa fare, musa cantare tutta no. Propandela sopra de pizzina che musa sudare crescere sul mondo no. Cada amigo si umilesi in Sardegna vamos a ballare, vamos a cantare un par noi cantando yeah la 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 yeah la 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 riendo yeah la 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 yeah la la la. Si tu la sai in mente disperderà con tinvita la fagghire de sos bolose sos bentos. Si tu non l'intendes su coronare dai ti preguntarà a costo es andare fu es mar dai te. Uno ballo, uno sono, una limba che vamos a fare, vamos a cantare tutta no. Propandela sogros de pizzina che vamos a sudare crescere sul mondo no. Cada amigo si umilesi in Sardegna vamos a ballare, vamos a cantare un par de noi cantando ya la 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 yeah la la la. Riende yeah la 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 yeah la la la. Questa è bandera, bandera, bandera. Questa è bandera, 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 bandera. Questa è bandera, bandera, bandera. Questa è bandera, bandera, bandera. Si ses in questa bandera che fiza da esa mezza da questo popolo schienita lo coscaentes.